32, 19, rosso, 27, 8, 14, rosso, 20, nero, 3, rosso, 5, 23, rosso, 2, 15, 9, 24, 17, 30, 26, 13, nero, 7, rosso, il giocatore vince, 22, 0, 30, 17, nero, 30, rosso, 1, 8, 11, 33, 26, nero, 7, rosso, 2, 35, 26, 5, 22, 14, rosso, 29, 25, rosso, 16, rosso, 25, rosso, 12, 30, rosso, 26, 2, 3, 17, 1, 16, 28, 31, 33, nero, 31, nero, 26, 16, rosso, 32, 19, rosso, 10, nero, il giocatore vince, 21, rosso, il giocatore vince, 21, rosso, il giocatore vince, 26.